Toscano Enduro 2019, seconda tappa Isola d'Elba, PS3, Zucca 1. Toscano Enduro 2019, seconda tappa Isola d'Elba, PS3, Zucca 2. Toscano Enduro 2019, seconda tappa Isola d'Elba, PS3, Zucca 2. Toscano Enduro 2019, seconda tappa Isola d'Elba, PS3, Zucca 2. Toscano Enduro 2019, seconda tappa Isola d'Elba, PS3, Zucca 2. GoPro Arresta Video.